Alla toccata da Cristante. Papi, per favore mi firmi una comunicazione sul diario. La perde! Cos'è? Niente, è una cosa pallosa, devi solo fare una piccola firma veloce. Ho già capito. Che cosa hai capito? Saranno altri soldi per una gita. Cavolo, sì, come facevi a saperlo? Che curiosità! Dai, fammi leggere. Ma no, devi solo firmare. Di qua. È pronto? Dai, da mangiare. Allora, tutto bene oggi a scuola? Benissimo, mamma, tutto alla perfezione. E la nota che hai preso? Pensavi di farmi fessa? Vuoi spiegarci? C'è scritto che hai lanciato una astuccia in faccia a un tuo compagno di classe. In faccia? Sei diventato un violento? No. Sei diventato un teppista? No. E allora che cosa? Spiegaci. Beh, non parli più? Sei diventato completamente matto allora? E allora spiega, forza! Kevin continuava a dirmi che sono un ciccione di merda. Amore, ma certe cose non si risolvono mica così. Dovevamo parlarne. Ma io pensavo che voi vi sareste arrabbiati. Vabbè, dai, domani vado io a parlare con la maestra. Scusate, ma quindi non ho capito, non ci vai in gita? Luciano, ti vuoi dare una svegliata? Guarda che hai firmato una nota. Con sta gita ancora.